da dove venite uccelli chiese il ciambellano veniamo da lontano disse lupopa perché fare poveri osimorg orrero nos rispose il passero e che se ne fa di un'impotente manciata di terra come voi andatevene abbiamo fatto il lungo viaggio il re non può disprezzarci dopo tante sofferenze teste torbide non avete da offrire che gemiti tornatevene indietro se torniamo ci aspetta la morte disse il falco la vostra vita non è niente nell'universo migliaia di mondi pieni di creature sono come una formica alla porta di questo re andatevene non respingerci disse la colomba dove andremo bruciamo d'amore per il re ciambellano aprici la porta non ci respingere pietà via la porta fu richiusa e lupopa stessa si scoraggiò perdonate mi uccelli è stata una pazzia trascinarvi in questo lungo viaggio per colpa mia ci siamo smarriti e siamo sfiniti mi sono ingannata sono stata come voi vittima di un'illusione dopo un po riapparve il ciambellano siete sempre qui vi condurrò alla presenza del simorc venite si apri a loro la porta cento cortine si aprirono una dopo l'altra davanti a loro brillò una luce vivissima e finalmente contemplarono il simorc e videro che il simorc non era altro che essi stessi e che essi stessi erano il simorc in realtà formavano un essere solo giacché non capivano interrogarono il simorc senza parole gli chiesero il grande segreto allora il simorc disse anche egli senza parole il sole della mia maestà è uno specchio chi vi si riflette scorge la sua anima e il suo corpo vi si vede intero se foste trenta o quaranta uccelli in questo specchio voi vedreste trenta o quaranta uccelli avete fatto un lungo viaggio per arrivare al viaggiatore allora gli uccelli si persero per sempre nel simorc l'ombra si confuse col sole e questo è tutto la via resta aperta ma non c'è più né guida né viaggiatore i Grazie a tutti.